Hello! Qui Rezi e benvenuti ragazzi su League of Legends Siamo tornati con la nostra non serie ufficiale E oggi useremo Twitch Jungle Non è un troll come agli altri episodi Però siccome mi hanno inculato Darius Volevo usare Darius Jungler, sto sparerando il prossimo episodio Per oggi con il ritmo Della noce di Sona Usiamo Twitch So che è, ormai si usa pure Twitch Jungle Quindi non è un troll Io sono scarso quindi lo farò diventare io troll Giocando con Twitch perché non lo uso Spesso, cioè ci giocavo prima Ogni tanto mi piace come genere Che va invisibile e non fa un cazzo Perché non lo so utilizzare però va bene Sparate, sparate, tanca, tanca Il mio robottino tanca Già non hai capito Proprio un cazzo dalla tua vita Io ci sto morendo con il ranocchio Ora andiamo subito al rosso Sperando c'è la faccia perché non lo so Non lo so, non l'ho utilizzato Jungler Quindi non so quanto danno faccia Eccetera Le lane per ora sembrano pushare bene What the fuck No io ci muoio ragazzi Va bene, non va bene, non va bene pusha Curati, curati Ti prego No dai non facciamo questa brutta figura di merda No dai non facciamo questa figura di merda Twitch, Twitch Il cuore Accogliamo, basta Ok, ok È andata molto bene Ragazzi io conto di ravare al 6 e poi gancare con invisibilità, flash, ulti, rage quit, disinstallo del gioco e resto per fare una kill Se tutta questa mia, questo mio preambolo non funziona Reggi qui temo prima, cioè cambiamo i nostri piani Vorrei dire di fare così Quasi ci morirò sicuro Non è vero, ma neanche per il cazzo che ci muoio Però come, come, che cazzo li ammazza questi? Eh, un problema Mi stanno distruggendo loro Non, non, non il papa Ehi Ma chi se li fa più, sti pappagalli di merda Infatti chiaro mi ci sei lunga, sto morendo Lupetto mi ha rotto già le palle Lupetto Non ce la faccio Non riesco a fare, non riesco a fare un cazzo Non riesco a farmi una lane Te ne vai Mi insegui fino a casa mia Ma mi faccio Paolo qua Me ne frego Oh, così Mamma mia Lucian Sto vedendo Lucian Ciao Ti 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 Come cazzo ha fatto a scoprirlo Dimmelo Ma perché non lo capisco Se sono invisibile, come cazzo fa a capirlo Ehi Io voglio tutti Sì Incappagent Ok, ora abbiamo l'item da jungler Quello blu Quindi dobbiamo fare un po' più di danni ai minion Ci sto un anno a fare un cacchio di minion Ammazza E va a cagare vai Mi serve questa la piantina Sì Oh, sento la freschezza Purissima, levissima Ma che danni fanno No, no, no Raga, farne troppi da Ci sto cavendo un cazzo Raga, ci muoio Sono morto Sono morto Sono morto Oh, mio Dio Ma siamo passi Passi A me è scomparsa la zeta Timo ci ha detto di camperare il mid Ma lui non ha capito Che noi neanche ci riusciamo a fare 4-5-6 pappagalli del cavolo E lui a forse gli è sfuggito Un piccolo particolare In quanto Avevo 16 minion a 9 minuti Cosa ultima Da jungler professionista come me Allora, non c'è papà Perché sti stronzi Non riesco a farli Ok Mi distruggono Mi distruggono Guarda come sono incazzati Ma siamo pazzi Allora, mi devi dare il tipo dell'esperienza Perché sono carnivore Da fare schifo Mori Mangia, mangia Oh, mi ha fatto tutto un coso Pezzo di me Devi morire Basta Eh, no, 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 no Se tu mi mangi la boccetta Eh, sono cazzitoia Guarda È tutto burdato a merda Ma che dia che devo fare qua Mi sento come era il grande fratello Ci sono telecamere ovunque Dove sono? Porre qui dentro Ci sono Che schifo Ok ragazzi Facciamo un recap della situazione C'è Darius che sta vincendo Il bid Il mid Si va a fa culo il top Poi c'è Timo che sta fidando a merda il mid Il botti che sta vincendo Pushando a cacchio ovunque Lei è morta È un po' spreca Perché hai flashato? Ma perché cazzo flash Perché cazzo non colpisco sto coso? Eccomi qua Sono pronto Ma che cazzo? Ma che cazzo? Sì, sì, sì Sì, sì Ah, ah, ah Uh, cazzo, stru! Stavo dicendo No, io devo ammazzare prima ste merve Muori Tu muori Questi piccoli Mi hai fatto il cazzo del padre Non mi interessa del padre Devo nominare prima loro Che sono peggio carnivori del padre Il padre è un coglione I figli sono cattivissimi E qua è livello 12 Oh mio Dio Ho paura No, io me la faccio Mi hai fatto un cazzo Si può stare là Ma che me ne frega a me No, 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 no Colpiamo la... No, non ci credo No, no, no Devo morire Sì, sì, sì Mi hai fatto una kill Siamo troppo forti L'ho fatto io ragazzi Vedetevi questo C'è il video C'è il video Sì, sì, sì Vai Grandi ragazzi Pure Pietro Il che era prima Paolo Ma ora si chiama Pietro Vai colpite Colpite, colpite, colpite Che vincevo questa partita Sì Siamo forti Io non ho fatto un cazzo Per tutta la partita Ma siamo forti Ho fatto un drago Non è vero Non ho fatto io il drago Ma ho fatto una kill Io sono forte Il padre non fa niente Il padre non fa niente Checo, perché? Perché? Me lo spieghi? Che cazzo ti ho fatto Nella vita che devi scappare? Oh Vieni qua Vieni Vieni qua Vieni qua Vieni Darius Pensa c'è tu Bravi, bravi, bravi Vai Oh, abbiamo la DC forte Non sta facendo un cazzo Però è forte Io me lo ricordo Bravi Mamma mia Darius Mamma mia Darius Non sto facendo un cazzo Mi stanno carriando Non sto facendo niente Però va bene Così La vita è bella Se tu lo prendi Io faccio una skill Oh, mio Dio Ho fatto un assist Sono troppo forte Vieni qua Vieni Ma che cazzo devi fare Ma che devi fare Vieni qua Vieni Pum, pum Fai Ah, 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 ah Ragazzi, è proprio Una partita Molto, molto, molto Molto, molto Molto facile E vabbè, vabbè, vabbè Allora, cacchio Diciamolo Ciao, ecco Sta a posto, ecco Sta a posto, ecco Ciao, ecco E me è una kill Ma fate fare Quei cazzo Però Ho fatto una torre Ho fatto una torre No, no, questa si fa la strage Questa si fa la strage La strage Ho fatto una kill Lasciatevelo Che cazzo Ma dove l'ho fatto quella kill? Non mi ricordo Comunque ho fatto una kill Poco fa Sì, ah, vero Poco fa Aspetta, aspetta, aspetta Ce la prendiamo Ce la prendiamo Sì, un altro assist Ma che cazzo Me ne fottono delle kill Oh, oh Fatto, fatto, fatto Fai così Bravissimi, bravissimi Non ce ne andiamo da qui Non me ne vado Non me ne vado Questo è il mio territorio Hai rotti, cogliale Ok, ok No, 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 no Dai, un Starius Un mostro No, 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 no Si fanno ste cose Tutto un... Ma perché uno Non usa Darius Sempre È bellissimo Ora devi morire Per ordine No, no, no Non puoi non morire Quanti assist ho fatto Ho fatto 10 assist E io sto pure per morire Morirò o no Non muoio Non muoio Sono forte Comunque ragazzi Se vi è piaciuto Mettete mi piace Commentate e iscrivetevi al canale Qui di adesso È tutto Bella